Si accelereranno le luci tra pochi istanti per assistere al secondo quarto di finale di questa Final 8 di C1 in campo Futsal Jesolo e Union Borgo, rispettivamente quarta e quinta classificata al giro di boa. 5. Silon, uno degli ultimi arrivati, arriva il fischio d'avvio di questa sfida. Quella di mister Peruzzetto per i ragazzi Granata. Il tiro intanto che arriva Vigna ha quota 18 gol in campionato, possono fare la differenza. Ecco qua il proprio per Raffigna, penellato Silon, Raffigna e la rissa diagonale, giocatore del Borgo, fa ripartire i suoi righi. Siamo già con il 10 Pavanetto che va a calciare, il pallone resta lì, poi ancora poi Righi viene Non riesce a mettere a segno. Adesso attenzione perché seguiamo l'azione, c'è anche questo calcio d'angolo. porta il pallone sul sinistro, vince un impallo per Probabilmente va sul il secondo. fischio Alemao, lo schema per Silo che si allunga il pallone, poi trova la sbagliato, c'era una trattenuta, non ha realizzato il direttore di gara, la può ripartire con Alemao lo Jesolo e la palla in mezzo, poi la palla che resta ancora lì, è bravissimo. Ha avuto l'occasione di vedere il rigore, vedremo se questa partita confermerà il trend. Palla per Mattiazzi che mette sul secondo con Conte. Intelligente qui il portiere Baldresca. Palla per Bassi che va a calciare, Baldresca già battuta la punizione intanto con il Borgo che cerca di avanzare con il numero 7 Scotton. La palla. Non mancano 6 minuti e 38. Bella palla per Raffigna, l'imbucata Raffigna lo riporta via, un possibile 3 contro 2, bravissimo qui Sakirowski a prendersi il pallone, a servirlo a Silon che cerca lo spazio per calciare, serve invece a Raffigna. Capitan Zanatta con il movimento dei compagni, la palla ottimamente messa dentro per Pavanetto, Zanatta. Non c'è il movimento, non c'è il fallo, Sakirowski recupera il pallone, salva per Alemao, lo scambio dalla parte opposta per Silon. Qui vi stiamo raccontando qui della Belbote Arena questo secondo quarto di finale e qui il Verma, siamo già con l'Union Borgo che si propone nella metà campo avversario con Pavanetto non serve di finta perché Pavanetto si trasferisce di destra, Pavanetto in mezzo un pallone, il pallone deve stare lì, poi che bello però essere ripresi dai bambini, vuol dire che sono attenti. Proprio Bassic mette in mezzo un pallone per Baldresca. Anche a voi da casa che ci state seguendo, Raffigna intanto per lo Jesolo, lo scambio che non va, proprio Bassic che si prende il pallone, Bassic la puntata, golasso proprio di Matteo Bassic che inventa da casa sua un tiro perfetto che non dà scampo alla porta dello Jesolo. E allora mandiamo il cuoricino ai bambini di Bassic e ne approfittiamo dalla partita con il... E finalmente anche si è accesa, dobbiamo dirlo, perché ci aspettavamo molto di più, ma adesso è lo Jesolo che dovrà, che gira verso Mattiazzi. Non sono riusciti i giocatori dello Jesolo, ma Attenzione a Mattiazzi che si va dentro! Fermato, la possibilità di contropiede, attenzione con Conte che spara, direttamente però Alemao, Raffigna, ecco Di Gao pronto a rientrare, Simon per Raffigna, tiro di Raffigna, ancora 0-0 situazione falli, partita corretta, come sono state corrette, attenzione a Raffigna, che riceve il pallone che va a calciare direttamente sul palo, se Raffigna era la testa di Sakirowski che toccava il pallone, serve Di Gao avanti per Silo che le protegge, le spalle alla porta, Raffigna, il movimento di Pavanetto che non ha creduto però nel compagno, Di Gao, siamo già dall'altra parte, Di Gao la traversa, terzo le... Friedman appena messo in campo, Bassic intanto, rientrato in campo, Bassic si accentra, scarica, Friedman il baricentro. sì, vediamo se la chiave potrà passare anche tra i piedi. Alemao per Silon e poi la Marco Polo Atletico Conegliano, seconda settima. E poi non resta lì Di Gao, il tiro e poi il pallone che entra in porta. C'è il gol di Di Gao, il pareggio dello Futsal Jesolo. Lo rivedremo nel replay, ma da qui mi sembrava che il pallone avesse superato completamente la linea. Pressato, ma ancora il Futsal Jesolo con Silon che apre per Di Gao, che non ha lo spazio per calciare, il pallone resta lì, poi paratona di Rossato, ancora Futsal Jesolo però. Palo a Matteo Bassic, il fischio. Lascia Zanchetta l'incombenza di questo tiro, il tiro potente, ma che già nella metà campo avversaria
gioca in 5 nella metà campo dell'Union Borgo, la formazione dello Jesolo, la palla in mezzo per Digao che resta, vuole movimento palla per Silon, aspettano 4 minuti alla fine la girata del bomber, ma la palla arriva dall'altra parte opposta. Rossato. Ancora Alemao per Silon, la risposta ancora di Rossato, Friedman resta lì il pallone, può ripartire Scotton, Basic, la porta è libera, Basic, un pallone che scotta sempre di più, palla per Alemao, si libera di Gao che riceve il pallone e mette in mezzo, tanti problemi, qualche polemica ci può sempre stare, d'altra parte è il gioco del futsal, il pallone. Attenzione Pallimenti, gol del vantaggio, proprio così con Cesarini con Digao che va a farsi trovare pronto sul secondo palo a 25 dalla fine, il numero 8 jesolano Digao trova il vantaggio E si sblocca Digao in questa competizione. decimi, Rivi per Basic, scandagliato sul fondo, pallone in mezzo, Friedman dice di no e poi Silon da casa sua mette la parola fine alla partita e alla qualificazione. Il bomber è arrivato a dicembre per regalare emozioni allo Jesolo, scrive la parola game over a 5 secondi dalla fine, Silon mette dentro gli applausi ed è finita con lo Jesolo che domani affronterà il Cosmos 9 nella semifinale. Dobbiamo decidere l'MVP. C'è un numero 8 che ha fatto una grande prestazione, Numero 8, Digao. Digao.